Non servono parole. Per esprimere la gratitudine che gonfia il mio cuore. Ma solo un posto tranquillo dove sedere in pace. Drizzare la schiena e respirare quieto. Nello spazio dilatato tra un pensiero e l'altro si tuffa un oceano di stelle. E un filo tenuo ed incenso ascende odoroso a ringraziare il tutto. Grazie. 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 Grazie.